Sapete che in Sicilia, a Messina, proprio vicino allo stretto, ci sono due laghi di acqua salata? Sono il lago di Torrefaro, chiamato anche Pantano Piccolo, e il lago di Ganzirri, chiamato anche Pantano Grande. Il loro ecosistema è unico e delicatissimo. I laghi sono in comunicazione tra loro e con il mare grazie alla presenza di 5 canali. Ma soprattutto, oltre ad una flora ricchissima e alla presenza di cozze, vongole e altri mitili, ospitano un'incredibile varietà di uccelli, sia stanziali che migratori. E questo è il loro incanto, l'incanto dei laghi, appunto. Detto il grande pantano, a tutti quanti do una mano e vado sempre rispettato, sai. Ogni anno migrare a Messina è sempre un piacere e dopo questo lungo viaggio una bella granita siciliana è d'obbligo. E con questo che ci faccio? Ok, lo getto qui nel lago, poi ci penserà qualcuno a pulire. Ehi, tuffetto, ma cosa stai facendo? Ma non ti vergogni? Ha ragione il mio amico Martin Pescatore, che come lo svasto maggiore, il germano reale e gli altri uccelli stanziali non possono più tollerare il fatto che voi uccelli migratori ogni anno arrivate e inquinate tutto. Voi siete di passaggio, ma qui lo sporco poi rimane. Com'è andata oggi, papà? Mi hanno inquinato anche oggi. Ah, che bello tornare ogni anno e mangiare questa focaccia messinese. Certo che poi c'è sempre il problema di dove buttare questi inutili vassoi. Ma alla fine che se ne importa, lo butto nel lago, poi qualcuno farà pulizia. Airone, sei proprio un incivile, non lo fare più. Anche perché, una volta che voi uccelli migratori ripartite, qui, casa nostra, risulta una discarica. Papà, tutto bene? Insomma, inizio a non farcela più. Tornare a Messina ogni anno è un piacere. Senti che buoni gli arancini che fanno da queste parti. Ah, squisito! C'è sempre il solito problema di dove buttare le cartacce. Anzi no, nessun problema, visto che posso buttarla qui nel lago. Vittima, voi uccelli migratori siete proprio dei vandali. Non bastano la cementificazione, le case e le fabbriche ad inquinare casa nostra. Ci mancava anche l'inciviltà di voi altri. Che poi, mica è solo casa nostra. Questa è la casa di tutti noi uccelli, migratori e stanziali. Come va oggi? Papà, dicevo, come va oggi? Perché io non è che mi sento tanto bene, no? Papà? Ragazzi, ma voi quando ripartite quest'anno? Forse prima del solito. Qui è sempre più inquinato. Cosa? Guardate, il lago non c'è più! Vittima, stai calma. Possiamo sempre andare sul lago piccolo. Giusto, tuffetto. Quello è rimasto al suo posto. Ma cosa avete fatto? Sapevo che prima o poi sarebbe successo. Alla fine il nostro lago non ce l'ha fatta più e se n'è andato. Il nostro lago? La nostra casa? Veramente questi laghi sono casa di tutti. Per noi sempre e per voi uccelli migratori solo alcuni mesi l'anno. In effetti hanno ragione gli amici uccelli stanziali. Questi laghi sono la casa di tutti noi. E adesso, a causa della nostra inciviltà, rischiamo di perdere pure il lago piccolo. Dobbiamo rimediare i nostri errori prima che sia troppo tardi. Iniziamo ripulendo tutto il disastro che abbiamo fatto qui. Giusto, e noi vi aiuteremo volentieri. Dopodiché, però, dobbiamo andare anche a ripulire il lago piccolo. Eh sì, mica vogliamo che se ne vada pure lui. E allora avanti, diamoci da fare. Siamo venuti qui per rimediare i nostri errori. Vedrai che le due acque torneranno limpide come un tempo. Ma intanto, perché non chiedi a tuo papà di tornare ora che il suo fondale è stato ripulito? Sì, fallo! Canta di nuovo la vostra canzone, così tornerà. Ci provo.
Non ci riesco, sono troppo inquinato. Dacci solo qualche ora e vedrai che ripuliremo tutto. Abbiamo fatto proprio un bel lavoro. E lo abbiamo fatto insieme. Uccelli migratori essenziali. Perché in fondo questi laghi sono la casa di tutti noi. Ben detto, ma ora dobbiamo far tornare il lago di Ganzirri. Credo di riuscirci adesso. Mi sento decisamente meglio e la mia voce è tornata limpida, come le mie acque. Dai, canta! Io sono il lago di Torre Faro, detto piccolo pantano. Ho un equilibrio delicato che va sempre rispettato, sai. Uffa, forse i nostri sforzi non sono serviti a niente. Abbiamo rovinato tutto, e per sempre. Laghetto, ti prego, prova un'ultima volta. Io sono il lago di Torre Faro, detto piccolo pantano. Ho un equilibrio delicato che va sempre rispettato, sai. Io sono il lago di Ganzirri, detto il grande pantano. A tutti quanti do una mano e vado sempre rispettato, sai. Ragazzi, tutto chiaro adesso? Questi laghi, questo paese, questo pianeta non sono altro che casa nostra. Teniamola pulita. E già che ci siamo, cantate con noi.